Ghiglioc del Paesi Baschi. Vogliamo ringraziare Santo Lussurgiu, vogliamo ringraziare l'Associazione Culturale Aitos per questa opportunità di mostrare la nostra cultura e la nostra musica dei Paesi Baschi. Noi cantiamo in lingua basca, la lingua basca per voi è qualcosa strana, gauza arraroa da euskal hizkuntza zuentzako. E la prima canzone sarà un canto tipico marinero perché noi siamo un popolo marinero. Le marineri che vai in America, se boca boca. Bene, grazie al coro Ghiglioc Abesmazza. Adesso sarà il sindaco Diego Lui a portarci i suoi saluti e coloro tutti dell'amministrazione, ma di tutto Santo Lussurgiu, essendo lui il primo cittadino del nostro paese. Prego Diego. Bene, buonasera a tutti, grazie per essere venuti, grazie per la partecipazione. Un grande complimento all'associazione Aidos, al coro, al Concordo, a tutti i cori partecipanti, ai cori ospiti. Una importante occasione insomma per Santo Lussurgiu, una nuova importante occasione per Santo Lussurgiu. Abbiamo avuto le ultime 2 o 3 edizioni insomma un po' sofferte, un po' castigate per via del Covid. Quest'anno forse l'edizione più libera che abbiamo, che ritorna nella sua splendore, evidentemente anche baciata dal tempo, dalla buona condizioni atmosferiche. Un saluto a tutti i cori partecipanti, i cori che vengono da fuori paese, in particolar modo ai cori esteri dei Paesi Baschi, che insomma condividono con noi un percorso di valorizzazione dell'identità.
Dico che iniziative come queste, quindi plaudo alla costanza e alla determinazione dell'associazione Aidos e con la manifestazione Canticos in Carrera, che sono 26 edizioni, vuol dire ormai insomma superato abbondantemente la doppia maturità, entra a far parte in maniera totale dei festeggiamenti di Carnevale, un'iniziativa sulla quale l'amministrazione crede molto, l'amministrazione comunale crede molto, il paese crede molto ed è in realtà una delle tappe dei festeggiamenti di Carnevale. Si è incominciato ieri con Populos e Concordos, oggi Canticos in Carrera, domani le prove ufficiali del Zagarelle Nanti e poi 11, 12 e 13 le 3 giornate. Questo vuol dire che la comunità di Santo Lussurgiu fa squadra attorno alla propria identità, attorno alla propria capacità di parlare con il resto del mondo, e credo che questa sia una delle grandi prerogative e la partecipazione folta di pubblico di oggi racconta e dimostra di come alla fine nella capacità del dialogo, nella capacità di costruire relazioni sta la forza delle nostre piccole comunità e la forza per poter andare avanti. Pertanto grazie all'associazione per questo suo impegno. Per quanto, come dire, di mia competenza, l'amministrazione comunale è a fianco e sarà a fianco alla vostra, all'iniziativa del Paese. Grazie a tutti e buon divertimento. Grazie a Diego Lui, grazie mille. Invito il coro Bonighino di Mara a prendere posizione e invito già il coro di Florinas, che forse si è distratto nei pressi dell'asino, quindi piegavano le noghe la sala sul macchines, perché dopo il coro di Mara è il coro di Florinas che si deve esibire, quindi se per favore vi avvicinate qui. Buonasera a tutti, un grande ringraziamento da parte del coro di Mara, che per la prima volta viene qui a cantare ed è orgoglioso di aver fatto parte, di far parte di questa grande festa organizzata da Consorzio Lussurgiu e come vuol fare così intendere una cantone. Tanti auguri a tutti e buona festa. Troppo impresse
quindi vedo già qui pronti